Sì, ciao a tutti e benvenuti in questo nuovissimo video della serie con mio cugino E guarda che c'ho come promesso Anzi, niente Dai, metterlo quello là Guardate qua Spike Io me li posso sognare L'ho trovato in una cassa gratuita Sì Era in una cassa blu piccolina Sì, adesso cosa facciamo? Una sopravvivenza in due Mamma Che merda Vabbè, io sono pronta quindi Ok, con Spike gioco Vabbè, sì, con Spike Io l'ho messo Con Spike distruggo tutti Accidentaccio Stupido corpo Che il bello è che lui Che lui lo ritiene impossibile da trovare Sì, vabbè Come ti sei fatto uccidere? C'era Attento che altrimenti ti uccide la tossicità Dai che sto per arrivare Sì, speriamo che non Ti ricordo che siamo a squadre Sì, lo sento E ti ricordo che quelli altri Sì, lo sento No, che Sto vedendo di qua L'ho ammazzato però Mi hanno ammazzato poi No, non posso fare più niente Vabbè, almeno siamo quarti No, meno uno Raga, il nostro obiettivo Il mio obiettivo più che altro Perché il suo Lui è molto più avanti di me È arrivare a 350 Siccome siamo a 339 Ne abbiamo di strada Aspetta, proviamo a fare la pina No, certo Con spike rapina Con spike rapina Non è troppo Aspetta, proviamo a fare un amichevole Vabbè Vabbè Teriamo un amichevole Ah, io lo sto ponendo io Ehm Aspetta Accetta la mia amichevole Già fatto No, no, sì Con spike una gioco No, non solo Mi penso in due No, in uno adesso la metto No, rapina Ah, rapina? Cioè Non proviamo È che i bot sono facili da uccidere Quindi è sempre pari Non metterti caldo Almeno colto Che è almeno la casa Sì, ma io colto Moriamo, te lo dico Allora, tu che Che brodo c'è C'è nita Ti puoi bombardare Peggio Voglio Insomma Carlo Solo Carlo Cioè non c'è i bro Cioè Quanti bro C'ha Nei sette Sei Niente Non sei Sette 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 Sono sei Perché canyon Un bum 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 Sette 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 Ci ho messo la prima E si ammazza Si ammazza subito la casa Qua È noioso Come ho fatto E ora Voi morite Ora Mi laga Come ti laga Dai Ce l'ho quasi Ragazzi Tirateli da un lato Che con la mia super La spacco La cosa La Per morire La spacco Si Tu sei Una Si Si capiva Già E mi hanno ammazzato Ovviamente Il botguarchio Protegge Sono dei pipponi Ci c'ho Pipponi